Friuli Venezia Giulia, la solitudine e la libertà, di Cristina Battocletti. Il treno cigolava e nella carrozza legnosa Pierpaolo Pasolini era caduto in uno stato quasi ipnotico. La testa e il corpo magro obbedivano ai piccoli sussulti. Gli occhi si erano chiusi sotto la litania del tarantaran, tarantaran. Ma poi, come accadeva ogni volta, l'odore di terra romanza lo aveva risvegliato. Alzò il corpo magro e teso da calciatore e vide dal finestrino il tagliamento. Migliaia di sassi scagliati da un dio indifferente giacevano come un enorme letto bianco su cui il fiume si spingeva pigro fino al mare. Una sconfinata intimità, questo sentiva Pierpaolo. L'odore di muschio, il fruscio delle foglie larghe e quasi secche, la sprezza del vino evaporato dalle fiaschette sottratte alla cantina di casa per far baldoria. Perfino la stazione Casazza della Delizia sapeva d'estate. Quella di provincia morbida, con gli orari slentati, lontana dal saliscendi polveroso della sua Bologna, percorsa da madri e ragazzi che stipavano il desiderio di fuga nelle valigie. Pierpaolo indossavano a camicia verde militare, acquistata forse obbedendo inconsciamente alla fascinazione per i soldati americani. Li aveva visti bellissimi, sporgersi dalle camionette aperte, come leoni che avevano vinto la morte. Era in Friuli che a Pierpaolo la morte si era presentata per la prima volta, in maniera indelebile, attraverso il corpicino esanime di un bambino. Allora aveva scritto d'urgenza i versi di il Nini Nuart, il fanciullo morto, nella lingua della madre Susanna. La mamma di Pierpaolo Pasolini, nata a Casarsa della Delizia, era una Coluss, Colussi in italiano, di Casarsa, i cui avi avevano edificato la chiesetta di San Rocco, per ringraziare Dio, dopo che i turchi, nel 1499, erano stati respinti dal loro paese. Ma Pierpaolo aveva perfezionato la lenghe, soprattutto con contadini e al campo da calcio. Giocava come ala sinistra, grande velocista, più che goleador. Quell'estate gli americani si scatenavano in valere improvvisate. Pierpaolo inforcava la sua lussuosa bicicletta con il cambio e andava a San Vito con il cugino Nico. C'erano tutti. Dilio, Manlito, Iacu, Ius, con cui si schitarrava e ci si sgolava scimmiottando le canzoni inglesi. Watchi, wari, love, in your eyes. Era giusto quel loro idioma morbido che impressionava degli americani, non tanto la stazza. I friuli erano abituati alle corporature robuste, ai capelli gialli di pagliericcio, alle spalle larghe da vichingo. Certo, più alla tedesca e alla slava che all'inglese, ma soprattutto l'atteggiamento era diverso. Sembravano tutti dei divi del cinema, sbracati e a loro agio, padroni di se stessi. Mentre i ragazzi di San Vito nei fisici asciutti e muscolosi avevano sempre un'ombra di timidezza, di senso di non essere abbastanza, sottani, gente abituata a essere conquistata e a rimanere all'ombra, senza potere. Un'unica volta li aveva visti alzare la testa. La loro rabbia cresceva, la guerra li aveva decimati e loro non avevano le terre che lo Stato gli aveva promesso, come aveva detto De Gasperi. Avevano occupato le ville dei latifondisti cominciando una guerriglia contro la polizia. Alla fine avevano vinto. Vedere quella gente mite trovare la forza di reagire impuntandosi sulla propria dignità gli aveva cambiato la vita ed era entrato nel Partito Comunista. A Pierpaolo San Vito piaceva tanto, con la piazza Oblunga e il campanile a matita, la chiesa di Santa Maria dei Battuti con gli affreschi di Pomponio a Malteo, citati dal Vasari, la torre Scaramuccia, il teatro Arrigoni, una piccola scala con i palchi in legno graziosissimi, dove anche i contadini potevano essere per una sera re e marchesi. Posti che visitava da solo perché gli amici gli avrebbero dato del matto se avesse tentato di trascinarli con sé. Soprattutto Bruno, il contadino di cui era follemente innamorato e che lo trattava male. Lo portava al cinema, gli pagava il biglietto e la cena e quello mangiava guardandosi attorno, intimorito che il paese pensasse che stessero insieme. a volte andavano nell'ampia cava sorgiva del Pacher tra Cordovado e Bagnarola, i luoghi delle confessioni di Polito Nievo. Per il resto passava l'estate a vagare per i campi a ritrarre fienili, le case con la balaustra di legno con appese leggerle, cesti di giunco portati come zaini. Disegnava un po' alla De Pisis con l'inchiostro verde o col tubetto dell'ocra su carta di cellofan. Gli piaceva spingersi fino all'estremo est, a Cividale, coperta dalle montagne azzurre che si addentravano in Jugoslavia. Lì era selvaggio davvero. La gente masticava un dialetto strano che sembrava il russo, ma era lo sloveno arcaico, cristallizzato nella valle secoli prima senza possibilità di scambio con la modernità. Il fiume, il natisone, era diverso dal tagliamento. Non c'era l'amitezza della bassa. Qui tutto sembrava attrezzato alla battaglia. L'acqua gelata come il morso di un serpente, le rocce a strapiombo, altissime, bianche, il verde carico della vegetazione, privo di esitazioni. Alleanze più riposte si arrivava attraversando i campi di stoppie, spesso ferendosi. Un cane raccolto per Borgo Brossana, dove stavano le prostitute, lo anticipava. Pierpaolo lo aveva seguito anche in acqua e si era trovato a uscire come un fulmine, la pelle bruciata dal freddo. Il cane, beato, nuotava scuotendo ogni tanto la testa. Forse se la rideva sotto il pelo per averlo trascinato nell'acqua ghiacciata. Fradicio, Pierpaolo, aveva risalito Borgo Brossana e si era infilato in riva della Broscadola, dove una madonnina dipinta sembrava controllare che sulla riva non si commettessero peccati. L'aveva guardata, pensava ai pennelli che aveva nella borsa e per un attimo aveva avuto la tentazione di ravvivare il viso bonario che non spaventava nessuno. Ma ormai era sera, la luce consentiva solo un'ultima occhiata. Sul greto del fiume i ragazzini facevano rimbalzare i sassi piatti sull'acqua verde. Lui era rimasto sbigottito dalle due arcate del ponte del diavolo, divise da un gran masso che la leggenda voleva fosse stato scagliato da satanasso. I cividalesi lo avevano ingannato, lo avevano ripagato del bel ponte che aveva costruito con l'anima di un cane e lui gliel'aveva distrutto. E invece furbi peggio di Belzebù i cividalesi ne avevano costruito un altro appoggiato sul masso lanciato per rabbia dal maligno. Pochi metri sopra di lui c'erano le segrete dell'ipogeo celtico, prigioni con le maschere spaventose scolpite nella pietra. In quella cittadina dove i Longobardi avevano costruito un tempio ornato in stucco con i chicchi d'uva, il vino come fonte di vita avrebbe portato i protagonisti del sogno di una cosa e in una frasca le osterie dove si mangia il frico, il salame all'aceto, la brovada, il muset, la gubana, avrebbero aspettato il passeur che li avrebbe traghettati verso il sogno socialista della Jugoslavia. avrebbero lasciato definitivamente l'Italia clandestinamente attraverso le montagne. Così Pierpaolo verso il tramonto aveva cominciato ad arrampicarsi verso le valli del Nazisone per capire dove avrebbero battuto suola i suoi personaggi. Sapeva che tra quelle montagne si nascondevano le crivapete, le creature dai piedi ritorti che erano state trasformate in streghe perché libere di costumi e di pensiero. Il Monte Miglia, il Matajur, il Colovrat erano pieni di misteri e di trincee. Lì era passata la seconda guerra mondiale lasciando sul terreno lattine scolorite e mandibole d'asino e ancora come diceva lui tutto pulsava di fucilate e di piedi. Si poteva entrare nelle trincee e avere la stessa prospettiva che avevano avuto i ribelli sulla loro terra, i Friuli, prima di morire o prima di scendervi col senso di colpa di aver lasciato alcuni compagni seppelliti sotto i crochi. Aveva pensato al fratello Guido che era morto in montagna da partigiano. poco lontano a Porsus in quelle valli a Stregna a Montefosca Mersino le anime silenti e severe dei paesani si liberavano il martedì grasso il giorno di puste lo scherzo indossando costumi cuciti con lunghe frange coloratissime che trasformavano la figura umana in una specie di scimmione multicolore su cui veniva appoggiato un alto cappello a punta gli uomini giravano con pinze allungabili da manovrare con le mani in grado di pizzicare a distanza di colpo il sedere del malcapitato che difficilmente poteva sottrarsi un giorno di rara felicità la stessa che la gente della bassa provava quando danzava la sciaracule maracule un ballo medievale cadenzato da due cori per evocare la pioggia dalle valli del natisone si riusciva a vedere il santuario di Castelmonte e la sua madonna nera venerata dagli slavi sul fondo grado con la sua sabbia dorata dove a pentecoste scendevano i tedeschi a sentire il primo odore di mare a perdersi tra le calli veneziane e le chiese paleocristiane con i mosaici millenari in cui il cristianesimo era immerso nell'adriatico il duomo sante eufemia santa maria delle grazie grado è a due passi appena oltre aquileia oltre il nuovo sottile ponte piatto tra le piatte isole la piatta acqua lagunare il grigio azzurro del suo cielo e il verde dei suoi alberi fiulani il vermiglio e il cobalto attutiti del suo porticciolo e l'oro dei capelli della sua gioventù ne fanno un luogo dell'anima i gradesi erano marinai malinconici che si addentravano di notte nella laguna tra i casoni le povere case intessute a modi palafitta con legno e canne a Pierpaolo ne piaceva uno in particolare quello di Mota Safon in cui aveva girato nel 1969 alcune scene di Medea amava arrivarci sentendo i pescatori intonare le canzoni locali Mamola Maison de Grau Sonnato Pescator e Madonnina del Mare erano luoghi in cui ogni rumore era una ferita non una parola l'unica voce era quella della natura come aveva scritto il poeta gradese Biagio Marin da qualche parte nell'orizzonte ci doveva essere anche Trieste la Grandama piazza dell'unità d'Italia con il balugginare dei suoi palazzi dorati il molo audace la lingua di cemento che arrivava in mezzo al mare come se fosse un inchino degli abitanti alla maestà di Nettuno Trieste che brulicava di muli e mule i ragazzini che volteggiavano in tuffi d'estate sulle rive di Barcola e che si appendevano alle catene di ferro quando la bora d'inverno faceva volare via i cappelli e spesso le gambe Trieste la contraddittoria divisa dai conflitti e dai confini Trieste spensierata del Witz l'ironia sottile e feroce come una sciabolata Trieste dell'eleganza asburgica con i palazzi bianchi e le finestre grandi affamate di luce e Trieste la popolare sboccata e portuale città di scrittori rintanati al caffè degli specchi San Marco Tomaseo di Bettole dove si mangia la iota la minestra di rapa acida e si beve il terrano forse l'indomani l'avrebbe raggiunta quel giorno aveva bisogno di quell'esperienza tutta friulana di assoluta solitudine